Grande Nicholson, amico! Sicurezza, che cosa vuoi? La mia faccia sopra i biglietti da un dollaro. Ehi, fammi provare Heath Ledger! Allora, chi è? Chi sono? Sono un agente del caos. Oh, sei tu, Joker. Mi dispiace avere dubitato di te. Rilassati. Perché sei così serio? Oh, è solo che non voglio che mi licenzi. Oh, no, no, non ti licenzierò. Voglio solo farti male. Molto. Molto. Male. Aspetta un attimo. L'ho capito, tu non sei Joker. Chi pensavi di imitare, fratello? Jared Leto. Jared Leto, non basta mettere dei tatuaggi dei denti fitti e farmi pensare che sei uno svitato. Il nessuno se l'è bevuta. La tua imitazione è orribile, Rob.